0-30 all'ottare 15-30 istintori 25-30 x 0-30 25-30 OUCH! Quindici, quaranta, fifteen, forti. Gioco, prima partita Moroni, sette giochi a cinque, seven games to five. Zero, trenta, all'optery. Grazie. Grazie. Quindici, trenta, fifteen, trenta. Quindici, quaranta, fifteen, forti. Quindici, quaranta, fifteen, forti. Truff solo, chosquimpro. 40, 30, 40 gioco, Moroni Moroni conduce 5 giochi a 3, 5 games su 3 15 pari, 15 in all 30, 15 30, 15 4 4 4 4 5 6 6 7 7 8 9 7 30 3 8 9 Grazie. 40-30, 43. Gioco, partita incontro, Moroni. Due partite a zero. 7-5-6-3, 7-5-6-3. 8-5-6-3, 8-5-6-3.